permetto anche di fare alcune considerazioni, dando magari alla Regione degli spunti pratici per poter dibattere oggi sull'effettivo diritto allo studio, come chiede la nostra Costituzione. Nel 2010 che cosa significa garantire l'effettivo diritto allo studio? Noi ci troviamo in una società completamente cambiata. Se dovessi fare una considerazione partendo dai dati che riguardano la nostra provincia, direi che c'è stato un cambiamento epocale. Una volta la mobilità avveniva fra sud e nord. In questo momento, parlando della nostra provincia, gli iscritti all'Università di Padova sono per l'80% provenienti dal nord-est e per oltre il 40% provenienti dalla nostra provincia. E quindi che cosa significa garantire effettivamente l'esercizio del diritto allo studio? Noi ovviamente ci rivolgiamo a due interlocutori, in primis le famiglie da dove i ragazzi vengono e che devono poter offrire ai loro figli le possibilità che magari non sono riuscite ad avere loro. E in secondo luogo agli studenti, per facilitarli il percorso universitario. Quindi ringrazio davvero l'ESU per aver organizzato un forum europeo, ringrazio il Presidente, l'onorevole Flavio Rodeviero, perché con determinazione pacata, mi piace dire, conduce l'ESU da parecchi anni qui nella nostra università. Bisogna davvero sapere riscrivere le norme che mettono in pratica, in concreto, le persone nella possibilità di esercitare il diritto allo studio. E a me piace pensare agli studenti come una risorsa, non solo per lo studio che fa Banca Italia, perché dice che studiare rende e lo dimostra, ma anche perché noi dovremmo trattare questa grandissima opportunità che abbiamo come si fa nei distretti produttivi. E allora davvero dico alla Regione, gli investimenti non troviamoli solo per fare formazione, per portare i nostri studenti ad avere il titolo di laurea, ma facciamolo anche con un occhio alla produttività. Noi abbiamo 60.000 iscritti, 40.000 effettivamente vivono nella nostra università, 10-12.000 matricole nuove ogni anno. Ma quanti sono gli operatori che vivono nella nostra provincia grazie agli studenti che sono qui a studiare all'Università di Padova? Allora davvero le istituzioni devono rendersi conto che investire nei nostri studenti è davvero una grandissima opportunità, perché investiamo nelle generazioni future, ma anche investiamo nei nostri operatori. Vi ringrazio.